Amici bellini, questo non è un video come tutti gli altri, come tutte le altre simulazioni. Qua c'è una tensione che voi non potete avere idea. Vedrete delle reazioni al gioco che sono quasi superiori alle reaction della partita vera, perché non è possibile. E state tuned, perché qua inganniamo il tempo in attesa della partita e il dopo partita è un mistero. Potrebbe esserci un video fatto da telefonino, potrebbe esserci una live volante, purtroppo il lavoro preme e quindi portate pazienza con me, quindi lasciate molti like su questo video qua. Benvenuto Michele De Luca, godetevi questo video qua, perché poi gli altri contenuti se ne parleranno, quelli là stabiliti e prestabiliti, se ne parla domani. Grazie. Partiamo dal fatto che il Napoli è squadra non ufficiale, mentre l'Inter hanno tutte le cose loro belline. Vabbè, purtroppo noi stiamo su FIFA. La maglia di Lautardo, male. Formazione già bella che è fatta. Io ho solo il dubbio se fare partire Spinazzola o far partire Olivera. Magari parti con Olivera, poi Spinazzola può essere un cambio un po' più offensivo. Ragioniamocela così. Veramente non so cosa fare. Bravo Politano, su di Marco, subito, bravo. Non mollare. Non mollare. Billing, ma no, Billing. Non mollate! Subito! Madonna, mi hanno mollato. Bravo, buongiorno. Bello Raspa che va all'indietro. Bravo. Lukaku che resta la palla. Bravo Polita. Vai Billing. E che cacchio. Bravo. I tosti. Cioè, veramente il risultato poi si vede, ma proprio tosti. Cioè c'è una partita che uno dice ah beh, soddisfazione. È Lautardo, guarda, proprio un Lautardo. Bravo Rachmani. Pigliati sta palla. Vai Lukaku. Fai un movimento meglio, Raspadon. Lukaku deve andare in porta, ma per forza deve andare in porta. Non ha fatto il movimento che deve fare una intelligenza artificiata dietro a quello e deve tirare per forza. Si è proprio nascosto dietro al cerbo. Ma no, cerbisti, Lautardi. Bravi. Vai Lobo, vai. Buono Polito. Bravo Lobo. Il problema è che con loro non giocherà Correa. Ci sarà un Thuram gigante. Maro Correa. Bravo Meccato. Vai Oliveira, vai. Esatto. Mettono crossano poco meglio. Bravo Raspa, vai Oliveira, vai. Vai tranquillo. Eccolo la Luca. Voglio bella partita. Dai. Se non è fuori gioco attraverso. Dai, poi loro un'occasione, dai, no, buongiornissimo caffè. Meret. Rachmani si va marcando a Di Lorenzo. Stiamo tutti storti. Meret. C'è equilibrio, adesso c'è equilibrio. Salta, madonna. Niente. No, Meret ancora. Signori, mo troppe occasioni, per loro, troppe. Billing già sta a russo, niente di meno. Manca un tempo, bravo Raspa. Lukaku, Politano, pure col destro ti ho detto. Che bella partita, madonna mia, che bella partita. Sto in tensione come se veramente fosse già domani, fosse già più tardi, perché oggi è l'oggi e domani è martedì. I'm trying to learn, but it's I think it's hard to learn. What's it called? Like a bro, like a fratello. I've learned that. Is that what you said? Fratema. Well, no, I need to learn it because there's Italian and then there's Neapolitan. But I need to learn Neapolitan, not Italian. Scusate, devo aggiungere un attimo un nuovo abbonato nel gruppo, sono cose. Ah no, dopo quando vanno negli spogliatoi riprendono un po' di forze, vabbè. Vai Raspadori! Bravo McTominay. Raspadori sei tu! Sei proprio... Nata attraverso! No però è! Qua mi arrendo proprio. Bravo di l'Oliveira. Dall'altra parte.
No, ma no, il palo pure loro. No, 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 il forcing, Maronna santissima. Che non è una bestia, perché uno è invocata in vano, ma non mi sono permesso. E soprattutto non lo nego, perché il punto è quello, il negare. Ma Gattuso pure è stato... Ma mica l'ha negato giurando davanti ai figli, signori! Ma è tra su Tuturamo, non ce la faccio. C'è un po' di forcing. Bravo, chi sei? Io sto imparando un po' a utilizzare questo schema. Sto un po' imparando. Se sto imparando io, pure il Napoli potrebbe aver imparato. Lukaku, il tiro dalla distanza, Lukaku di destro. Muoio, morirò se una cosa del genere avviene, se una partita così. Le sostituzioni loro le hanno, io che faccio? E Billing non ce la fa più, che cosa faccio? Metto Asa, no, metto Gilmour e mi arrangio così. Che già fa? Oliveira non ce la fa più, normale che non ce la possa fare più. Spinazzo, occhio a Lautaro, pure Politano è morto. Ok, quindi mi manca Mazzocchio, non abbiamo notizie. Bravo McTominay. Vai Spina. Punta, Spina, provaci, Spina! Ce l'ha nelle sue corde, bro. Mannaggia. Pigliati sta palla, Raspadori, e punisce! Punisci, così, come vuoi tu. Così, non mi ricordo. Maronna, mi proprio si va acerbo. Ah, che acerbismo. Politano non ce la fa più, devo ricordarmi che Politano non ce la fa più. Devo ricordarmi che aiuto Mkhitaryan. Vai Di Lore, Maron. Fuori. Boh, un Gong, no? Oppure un Rafa Marin e sposti Di Lorenzo più avanti. McTominay non ce la può fare più. Okafor, Simeone per Lukaku. Okafor spostato in avanti con Raspadori un po' più mezzala. Sì. Di Lorenzo è pazzo. Va bene. Vai Simeone, vai, saltate! Aiuto, Manet! Bravo! Voi vi credete che io su 2-0 sto tranquillo, ma non mai proprio! No, vedi? Ma mai proprio! Vai! Signori, io non lo so se finirà così, io lo spero. Una occasione ho, non è che la ripeto, quindi va bene così, però non è normale. Antonio Conte, ti rendi conto di cosa significa? Lui lo sa. De Laurentiis, tu lo sai che cosa significa per un tifoso del Napoli giocarsi certe carte in certi momenti? Lo sapete? Vi rendete conto che io urlo quasi più ed è una cosa naturale, che non faccio finta, che mia moglie pensa che sia impazzito. Spero che voi vi rendiate conto.